Oggi siamo qui per il concerto del famoso violinista Domenico Nordio all'interno della serie di eventi legati a musica in villa. Siamo a Varmo, in Friuli. Questa è una villa del 1600, villa veneta archiviata, un'architettura tipicamente palladiana. Io mi chiamo Massimo Tammaro e sono il proprietario. Sono molto felice di ospitarvi qui per questo bellissimo evento. Ho acquistato questa villa nel 2015 per pura passione e amore per l'arte. Una villa che poi mi ha svelato i suoi segreti. Infatti nelle sue stanze, e avrete modo di vederlo durante il servizio, sotto le malte, sotto diversi strati di malta, siamo stati in grado di scoprire, di portare alla luce decori risalenti a diverse epoche, diversi strati a diverse epoche, dai più recenti coevi con la villa, quindi 1600, fino a livelli anche del 1800. Abbiamo finito di restaurare il salone, che ha dei bellissimi sovrapporti, un bellissimo rosone centrale. Le pareti che vedrete sono del 1600, mentre il soffitto, i decori del soffitto sono geometrici e più vicini al 1800. Lì si terrà il concerto del maestro Domenico Nordio e potrete ammirare anche un bellissimo lampadario di Murano del 1800. In un'altra stanza invece che abbiamo appena aperto ci sono dei decori floreali bellissimi che potrebbero essere anche un po' assimilabili a decori grottesque, quindi più simili alla Domus Aurea, quindi decori con dei fiori, anche quelli molto molto antichi, e avrete modo di osservarli ancora nello stato pre-restauro, come li abbiamo trovati sotto i diversi strati di Malta che in questi secoli li hanno alla fine poi preservati. Questa villa è anche circondata da un bellissimo parco, molto ampio, con degli alberi meravigliosi. Adesso è ricca dei classici colori dell'autunno. E quello che mi resta da dire per chiudere è che vi do ancora il benvenuto e spero di vedervi qui veramente in villa non appena tutti quanti usciremo da questa situazione.